Vai Nando! Vai Nando! Prosti, pronti! Vai Nando! Prende Nando! Secondo me passa. Però poi domani fa merda. E' il primo? Si. Ok, già due vento che sei di qua. Tiriamo due, io c'è lì. Vai! Vai, veloce! Vai che ce la puoi fare! Decimo, fili, decimo, butta! Vai! Eh, aspetta che passa questo e passiamo di qua. Vabbè, se non è in fondo passiamo. Possiamo passare? Vedi, non passiamo di lì. Siamo passiamo passiamo! Siamo passiamo passiamo! Siamo passiamo passiamo! E' fatti-fatti! Avveni, morti! Prosti! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.